Quello più prettamente naturalmente natalizio è un bet portato alla celebrità, portato alla ribalta da una giovanissima Liza Minnelli che cantava Natale a New York, Natale a New York. Signore e signori, nel penultimo bis, quello che ricordo prettamente è natalizio, Monteverdi Pro Ensemble, in Natale a New York, Natale a New York. Grazie. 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 Grazie.